Liberiamo Firenze da questa maledizione! Il male alberga nella nostra città! Si fa beffe dei buoni valori cristiani che guidano le nostre vite! Cacciamo questo demonio! Ora per tutti! Fermi. Fermi. Non abbiate dubbio alcun... Che fai? Basta! Cos'è lui ucciso per diletto? Non venghi cario nella sozione malvacia! Non venghi toccare a vostro padre, a vostro figlio! Se non scende diventerai un puntaspilli! Se non scende diventerai un puntaspilli! Va giù, bastardo! Che stai facendo? Ora! Sì! È uguale! Sì! Sì! No, no, no. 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 No, no. No, no. No, no. No, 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 no, no.